Uno degli argomenti più gettonati dagli italiani, ma non solo, anche dai turisti stranieri, è proprio la scelta delle vacanze. Noi ci troviamo alla BIT, la Borsa Internazionale del Turismo qui a Milano, ma soprattutto ci troviamo nello stand della regione Friuli Venezia Giulia. Quindi l'invito che vi stendo è quello proprio di seguirci, perché chissà mai che possiate scegliere, proprio vedendo le splendide immagini, di venire proprio in vacanza in questa splendida regione. Esordio migliore non ci poteva essere, siamo con il vicepresidente Ciriani, ma siamo anche con Matteo Marzotto, sappiamo grande testimonial italiano del turismo internazionale. Bene, io inizio, Luca, a non volermene, da Matteo, perché sappiamo che è sempre di corsa. Matteo, grazie di essere venuto qui nello stand del Friuli Venezia Giulia. Tu sei un testimonial nuovo, brioso, qualcosa che ha dato uno grande spunto anche del turismo italiano all'estero. Sì, io ho cercato, diciamo, di far tesoro delle mie esperienze precedenti, ho il pallino, la mania dei brand, perché ci ho lavorato e ci lavoro. L'Italia è uno dei 5 brand più famosi al mondo, l'Italia è costituita da eccellenze, lo continuiamo a dire, un po' disunite tra di loro qualche volta apparentemente, però in fondo il messaggio che ne esce è quasi sempre positivo. Friuli Venezia Giulia è una terra straordinaria, terra che offre mare, montagna e che offre un turismo di alta qualità da sempre, anche un po' per la cultura di quelle genti. Io sono una parte della famiglia lì, sono diventato amico del vicepresidente Ciriani, sono amico del presidente Tondo, ho tutta una serie di collegamenti, ho fatto il brevetto dell'aeroplano ed ecco perché parliamo di eccellenze. Le frecce tricolori sono appunto in Friuli. Friuli è anche un po' una terra che non si immagina, ecco, ex terra di confine con tante storie legate a quello, e a me ha colpito molto perché ogni volta che torno mi sento un po' più a casa. Luca, abbiamo sentito le parole di Matteo, insomma questo Friuli in auge, questo Friuli si sta rilanciando, le percentuali di visite migliori, e mi sembra che anche qui la BIT, l'esordio e soprattutto la continuazione sia ottima, no? Ringrazio Matteo Marzotto per le parole di amicizia e soprattutto nei confronti della nostra regione. Siamo sempre orgogliosi di poterlo ospitare in Friuli Venezia Giulia e oggi qui alla BIT a Milano. Insieme a lui c'è il comandante Marco Lanti, che è un friulano al comando delle frecce tricolori da poche settimane. Abbiamo due esempi di cosa significa l'eccellenza italiana nel mondo. Matteo per la famiglia che rappresenta e soprattutto perché rappresenta anche l'ENIT, quindi l'ente nazionale che deve sviluppare il turismo all'estero, e le frecce tricolori sono uno dei simboli migliori dell'eccellenza italiana, eccellenza tecnologica e eccellenza professionale, perché questi piloti sono dei leader eccezionali, potrebbero essere dei grandi manager per le capacità che dimostrano ogni giorno, capacità di guida, capacità di resistenza, di vincere ogni giorno le sfide. Averli qui oggi allo stand del Friuli Venezia Giulia è un grande onore, un grande orgoglio. Noi vorremmo un po' assomigliare a loro. Lui è Marco Lant, friulano doc, nuovo capitano delle frecce tricolori, 50° anniversario. Comandante delle frecce tricolori, noi abbiamo comandante, capoformazione, ovviamente poi tutta la squadra in un anno molto importante che sono i 50 anni di storia delle frecce tricolori, 50 anni di tradizione, e per quale stiamo preparando una grande manifestazione. L'aeronautica militare si sta concentrando per celebrare questo evento con un air show che si terrà l'11 e 12 settembre presso il nostro aeroporto di Rivolto, dove ci aspettiamo un grande afflusso di appassionati, di gente che ci sostiene, che vuole bene all'aeronautica militare, che vuole bene alle frecce tricolori. Essere friulano ed essere anche, diciamo, il capo delle frecce, c'è un po' d'orgoglio, no? Assolutamente, c'è l'orgoglio di essere prima di tutto italiani alla guida di un gruppo così prestigioso, e in secondo luogo essere anche friulano e giocare in casa. Friuli dall'alto è ancora più bello, è piccolo se vogliamo, ma si può apprezzare appieno la sua preziosità, e il fatto di avere queste mare, questi monti così vicini, così raccolti in una cornice assolutamente stupenda. Sappiamo anche che le frecce tricolori sono molto attente anche alle iniziative di solidarietà, quindi rendono ancora più orgogliosi di essere italiani all'estero anche, no?
Assolutamente, siamo molto attenti a qualsiasi tipo di iniziativa a cui ci viene chiesto di partecipare o dalla quale ci facciamo promotori. È bello vedere l'entusiasmo che si raccoglie, specialmente dai bambini. È importante riuscire a dare a tutte le persone una speranza, un ideale e un motivo di orgoglio. Allo stand del Friuli capita anche di incontrare stilisti, coloro che dettano anche le nuove tendenze della moda. Qui siamo con Massimo Giaccon, lui è un artista perché pensate, è quello che ha creato questo nuovo marchio dell'aeronautica militare. Ma Massimo, come ti è venuta questa genialata? Una passione per la forza armata e quindi cercare di sviluppare qualcosa che potesse rappresentare anche un'idea diversa di quello che normalmente è per tutti quanti noi l'aeronautica militare. Tu hai scelto di fare questa linea che è molto bella e ha avuto un grande successo immediato. L'aeronautica militare è una cosa che appartiene a tutta la nazione e come in questo caso sa comunque esprimere quello che è il valore di una lunga storia, di una grande tradizione, quindi figuriamoci se il successo è solo per una maglia o per poche cose di abbigliamento, è qualcosa di molto più profondo. 50° anniversario, forse una collection particolare proprio dedicata a questo anniversario? Sicuramente non vogliamo perdere questa opportunità di vivere qualcosa di super esclusivo. In questo momento la moda sta parlando sempre più di unicità e anche noi vorremmo fare qualcosa di unico per questo grande anniversario, per questo grande momento. Direttore Di Giovanni, insomma una bit all'insegna della parsimonia ma che colpisce. Anche quest'anno si è voluto fare un qualche cosa che faccia capire cosa vuol dire venire in vacanza in Friuli. Beh, ogni volta che veniamo in BIT naturalmente abbiamo bisogno di una presenza importante e significativa, questo comunque nel rispetto di alcune regole che ci siamo date già da un paio d'anni a questa parte, cioè comunque di una riduzione costante dei costi dell'iniziativa. Anche quest'anno abbiamo ridotto ulteriormente lo spazio espositivo, siamo a 1800 metri quadri che comunque danno una presenza e una visibilità secondo noi degna di nota, per cui insomma mi sembra un buon modo di presentarsi in questa manifestazione che rimane comunque l'appuntamento più importante a livello nazionale. Ecco, lei direttore ha puntato molto insieme al suo gruppo, insieme all'assessore Ciriani, al presidente Tondo, a incominciare a divulgare anche all'estero e a far venire l'estero all'interno della regione, una strategia che sicuramente si è rivelata vincente. Sì, noi oltre a partecipare come è doveroso che facciamo da un punto di vista di promozione del nostro territorio a fiere di tipo nazionale e internazionale, una cosa alla quale teniamo moltissimo è quella di riuscire a far venire gli operatori internazionali nella nostra regione, sia gli operatori internazionali che i giornalisti. Questo è qualcosa sul quale stiamo lavorando, già l'anno scorso abbiamo fatto delle cose, quest'anno le potenzieremo. Riteniamo che al di là del farci vedere in giro per il mondo è fondamentale far provare il nostro territorio alle persone, per cui è sicuramente una chiave vincente quella.